Stop alle 12 di oggi alla presentazione di liste e candidature a sindaco anche negli altri 12 comuni della provincia di Agrigento interessati alla consultazione amministrativa del 6 e 7 maggio. L'attenzione è puntata oltre che sul capoluogo e su Sciacca anche su Raffadali dove per sostituire Silvio Cuffaro sono in corsa Giacomo Di Benedetto, deputato regionale del PD, appoggiato anche da Fli, MPA, Udc e Sinistra, Franco Laporta, centrodestra, Angelo Salemi con Api e Antonio Vizzi per il Movimento dei Forconi. Ad Aragona due candidati, Giuseppe Pendolino appoggiato da Fli, Api, MPA e Italia dei Valori e Salvatore Parello sostenuto da Pdl, Udc Grande Sud e liste civiche. A Bivona sono in corsa l'uscente Giovanni Panepinto, deputato regionale del PD e Antonio Perconti. A Campobello di Licata, comune dove si vota anticipatamente a seguito della sfiducia al sindaco Michele Termini, i candidati sono Giovanni D'Angelo, Angelisa Falzone e Giovanni Picone. A Castel Termini riprova l'uscente Nicolo Sapia, appoggiato da MPA, Pd e Grande Sud. A sbarragli la strada di ritorno al comune sono Stefano Licata, già sindaco del paese, e Sebastiano Infantino, entrambi sostenuti dall'Udc. A Cattoli Caraclea sono tre i candidati in corsa, Nicolo Termine, Giovanni Gentile e Giuseppe Di Benedetto. Si vota Comitini, il più piccolo comune della provincia di Agrigento, con appena 955 elettori. Il duello è tra Felice Ranieri e Salvatore Bruno. A Lampedusa, cinque candidati in corsa, come ad Agrigento e Sciacca, sono l'uscente Dino De Rubeis, e i due ex sindaci Salvatore Martello e Bruna Siracusa, ai quali si aggiungono l'ambientalista Giusi Nicolini e Maurizio Di Malta. A Montallegro si sfidano Pietro Baglio, appoggiato da MPA, PD e PDL, e Giovanni Piruzza, da Grande Sud, Udc e Fli. A Santa Margherita di Belice, cinque candidati a sindaco, sono Salvatore Barbera, per lista impegno e concretezza, Pasquale Saladino, Giorgio Mangiaracina, da Grande Sud, Caloggio Romaggio, lista civica, Santa Margherita e Franco Valenti, dalla città nel cuore. A Villa Franca Sicula, infine, si sfidano Domenico Balsamo e Adriano Mule Cascio. A Villa Franca Sicula, infine, si sfidano Domenico Balsamo e Adriano Mule Cascio.